Ciao ragazzi, in questo mio nuovo video siamo qui arrivati su Rise the Horror Game Vediamo Questa è la versione vecchia, non ho consigliato Attenzione Vediamo un chiuso Play Oh, vediamo Just wanna talk about this breaking bussiness Already checked for you Ah, 12 bags Ops, ah no, pensavo facesse parte del test Vabbè, tab to 20 Non so veramente un caro in questo gioco Non so 12 Ah, quindi dobbiamo raccogliere le borse Un'ambientazione Non posso correre Stano però Un'altra stanza Oh, a basamento che hai found Quindi forse c'è una cellula Qualcuno Lo studi Oh, ragazzi, quanto è rilassante questo Di quando prendi una borsa Madonna, che bello Un'altra? 4 su 12 5 su 12 Non so che roba sia Un occhio Ah, per questo che gioco Scimali Ci vedo tanto Un altro Oh mio Dio Stiamo vedendo Agli occhi del mosso Calma Che cazzo Non so che roba sia Non so che roba sia Non so che roba sia E' un po' di rischio Ah, si aspetta la luce Unica posto dove c'era la luce Ecco Oh, grazie Ah, a safe combination found No, no No, no, no No, no Ci vedo Scusate ragazzi Il casino Il traffico Però Non è colpa Questo non è Appena iniziato Ho paura di uscire Lo devo fare Ragazzi Grazie per averlo Consigliato L'ho consigliato Una burocchia Una burocchia No, ho visto tanti video Perché Questa C'è la paura E dove Allora E qua non ci sono mai stato Mi sa E qua non ci sono mai stato E qui Una trastко E qui E qui Come on E qui E qui un altro non ho più una oddio no Anna! Bene! Anna! Dun-dun-dun-dun! Menneme! Gai! Saborota cicciona! Ah! Fuga! Ah! Troppo furbo! Ah! Troppo furbo! Eh? Ah! Caso proprio! Hi! Congrats man! Nesuidon! Why don't you answer my child? Allora! In italiano! Ciao! Congratulazioni! Ce l'hai fatto! Perché non rispondi ai miei chiamate? Non posso ora! Non ora! Scusami! Cosa? Sento come se ci fosse qualcosa in questa casa! Di vicino? No! Grazie! È vicino a me! Non so sentire! È qui! Sconnesso! Va bene! Per questo video è tutto ragazzi! Un bel gioco! DG bel gioco! Per Paolino Pabis! E... Michelle Pabba mi sembra che era il fatto! E... Paperacquac! Dice ciao! Dice ciao!